Aurora Ramazzotti, il dolore per il distacco dal figlio, senza di lui mi sento incompleta La figlia di Eros Ramazzotti e Michelle Unziker sta vivendo male il distacco dal figlio e ammette di sentirsi incompleta ogni volta che è lontana da lui Aurora Ramazzotti non sta vivendo benissimo alcuni aspetti della maternità Tra questi, il distacco dal figlio sembra essere un vero problema per lei che ammette di finire spesso in preda ai sensi di colpa quando sono lontani Ho un vuoto, un senso di incompletezza, anche si colpa quando sono lontana da mio figlio, ammette la giovane influencer in una nuova storia Instagram dove parla proprio di questo problema comune a molte neomamme Una sensazione di vuoto interiore, quella di Aurora, che le fa vivere male anche il più piccolo distacco dal figlio, nato neanche un anno fa A parlarle è proprio lei attraverso il mezzo che l'ha resa famosa non solo come figlia di Eros Ramazzotti e Michelle Unziker ma come Aurora La compagna di Goffredo Cerza, infatti, si è confidata con i suoi fan mostrando la parte più vulnerabile di sé e parlando di quanto sia difficile, per lei, stare lontana dal suo piccolo Cesare e quanto lo sarà quando domani prenderà un volo per New York dove resterà per ben sei giorni Oggi sono rimasta a casa da sola ha detto Aurora Goffredo e Cesare sono andati a Roma dai nonni Mentre mangiavo ho iniziato ad accusare una stana sensazione, di quelle che provi quando è tutto pronto ma sai di esserti dimenticata qualcosa Un vuoto nuovo, un senso di incompletezza, anche di colpa Che poi lo sai che è giusto così e che lui sta bene anche senza di te Punto, ma la fatica che ho fatto a tenere già le lacrime tutto il giorno pensandolo lontano da me per sei giorni, solo sei giorni, sembra assurdo? Eppure è così Parole piene di sentimento e senso di colpa per questa neomamma che sta cercando di imparare a gestire la sua nuova vita da genitore senza, però, perdere quella da donna E, infine, ha concluso la giovane aspirante conduttrice. Dovrò abituarmi alla sensazione di non essere mai più del tutto me quando sono lontana da lui